Vatti, vatti! Ti ha detto l'arbi Voi! vai! Se va, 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 va! Vai, vai! Lenti mettendo dentro Armi, pure a marbe Voi te sai che io guardo... La sciop, ferme, la sciop per la... Grazie. La giriamo, la giriamo. La portata su. La giriamo. Ci va? Eeeh! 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 streams. Eeeh! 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 Da, passare. Eeeh! Eeeh! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.